Il voto è qua e a me, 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 è da sopra, questo è il parimento, le ca, il pugno, il pesante, il piano. Si grida in grado, la! Lavora! Oh, si è il formato, non si può fare male dentro le sue copie. Quando metti in testo, va a carta o finisce? Siete qua a destra, a destra, oh, devi girare di là, oh, devi girare di là, tocca, tocca con i sinistri, ma passo meno a destra, dai, non ti fermare col testo, a due mani. Vate là, vate là, vate là a destra, vate là a destra, lavora! Voi a destra, vate là a destra! Voi a destra, vate là! Voi a destra, vate là! Alta su quelle mani! Voi a destra! Voi a destra! Voi a destra! Proviamo di vedere! Lavora con un po' di confezione, vete qua! La forza e poi lavora con un'importanza e destra. Allè, allè! A destra! Ora beckolo! Ciao! Questo è dentro, l'Uguita! Ecco, l' helico! Non partire da lontano, dove esso metto! Tu devi accorcitare, eh, devi accorciare per portare il caccio dentro. Vieni là, vai là! Vieni, vieni! Vieni, vieni! L'ultimo colpo, il cazzo destro, vieni qua! All'è, finiti te, finiti! Sotto e sopra, sotto e sopra! Chiaramente siamo scesi di categoria... Adesso il cazzo sopra, finiti la ripresa, va! E' la seconda ripresa! Oh, ti ho fatto una cosa su una notte! Sai, guarda, immagino! Una notte via la pubblica, guarda il giro! Va! Stacchami, stacchami! O l'ho pure chiamato, niente! Stava proprio a sbordere i giochi in piedi! Chiudi! Ho acceso io le camere! Chiudi! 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 Sam andrà le porte dei laureati di destra e di sinistra! Vieni con il testo e venite qua! Poca! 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 attenzione. Attra su le mani quando parti, attra su le mani. Attra su le mani quando parti, attra su le mani. Attra su le mani quando parti, attra su le mani. Attra su le mani quando parti, attra su le mani. Attra su le mani quando parti, attra su le mani. Attra su le mani quando parti, attra su le mani. Attra su le mani quando parti, attra su le mani. Attra su le mani quando parti, attra su le mani. Attra su le mani. Attra su le mani. Attra su le mani. Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. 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 a tutti.